In quel camerino c'era questa scritta che io ho detto, tenetela, si preca di non rimanere oggetti de valore del camerino. Poi ce n'è stata una, è un po' blasfema questa, ma insomma, va bene, diciamola. Ma era la famosa Dio C'è, avete visto sempre, e sotto a Roma gli hanno scritto Oce Fa. Questa non la posso dire. Questa è il piacere, è bellissima. Il piacere l'ha creato Dio, peccato che sia peccato. E infine ce n'è una che ci riguarda, vera, giura. Come no? San Lorenzo. Sui muri di San Lorenzo. Se non l'hanno cancellata, insomma, c'è vita dopo Marzullo.